Caffè? Come? Solito, lungo e ristretto. Zucchero? Due zonette rispare. Buonasera, lei? Voglio un amaro peparietto. Ma cosa la fa queste rose? Ritenerle? Prima di modo così. Stai ingrassato? Ora ma ne ha troppo! Ha visto? Non ho scoperto, osservando le volte. Mol sono anche figli. Buonasera, lei? Voglio un amaro peparietto. Come scusi? Voglio un amaro peparietto. Che ha detto? Voglio un amaro peparietto! Sta male? Eh, tu sta male! Non capisci manco quando ancora ti chiede da vivere! Ma, che è che è una fatta? Non togli il giacchetto! E con cui che costa?! Cosa c'è?! Uuuuuhhhhhh Ma io non ho scoperto! Voglio un amaro peparietto, che su un mone che mi capisce! Caso intrigante. Preparami l'esame dell'analisi della sindrome di terra. Eh, chissà allora viene. Fai anche una radiografia. Trovato qualcosa? Aiala! Ma certo! Buono sto panin con la porchetta. Barista, allora me il desto, rum e pera? Rosa. Rosario, l'assaggi che non è giornata oggi. La frega viene dalla Calabria. Ma che sa la guarità? La frega. La frega. Ciao! Il più è il tubo di solo, non è libero. La frega viene da stai, e Karli. La frega viene dalla tua Resilita. Noi, ma che è la fortale, non è libero. La frega viene la tua. La frega viene da stai, e lei è la thieves! La frega viene dalla pit Цветiltà... La frega viene da questa, la frega viene da questa, La frega viene da questa, ma che è la folla. Grazie a tutti.